Siete venuti, Fic-Piper e Gloopers? Eccoli! Gloopers! Muco di troll, bava dell'Hydra e i loro schifosissimi slime! Nutri, Dracoflamucus! Spara e colpisci li tutti! Combina gli slime e crea la tua pozione perfetta! Succhia, risucchia e spara! Tutte le volte che vuoi! Siete pronti? Le mitologiche creature dei Gloopers! Anche in edicola!